Quando lo prendi in braccio, occhio alla testa. Vedi come faccio io? Io forse lo tengo male. Così. Così. Non posso più su. Forse vuole stare più su. Più giù. Più su. Così. Forse così. Così. Così, amore. No. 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 Lo so, è il secondo figlio. Scusa, ma non vedi che la regge già da sola la testa? Poverino, ma si mette le mani in bocca, vedi? Ma sei sicura che il tuo latte basti? Dici che non è nutriente? Dici che non basta? Questo poco latte? Forse hai ragione. La pediatra dice che basta. Mi fido della pediatra. No, infatti non basta. È cresciuto già un chilo nell'ultimo mese. Non basta sicuramente. Poverino, ma perché gli dai il latte artificiale? Poi gli viene mal di pancia e piange. È colpa tua. Hai ragione. Vedi che piange. Però devo dargli il latte artificiale, perché sennò non cresce. Me l'ha detto la pediatra. Forse la pediatra sbaglia. E veramente fratello con il latte artificiale è venuto su bene, non capisco perché. È una nuova scoperta? Guarda che il latte artificiale non è veleno, è latte. Certo che questo bambino è un po' pallidino, non ha proprio un bel colorito. Dici che non ha un bel colorito? Hai ragione. Oddio, non ha un bel colorito. Chiamo la pediatra. Ma forse la luce ha il colorito di un neonato nato da madre pallida. Se la mamma è pallida, il bambino è pallido. Secondo me dovresti portarlo un po' fuori. Ci sono 2 gradi. Però forse hai ragione, dovrei uscire di più. Ma abbiamo già fatto la passeggiata. Dici che dovrebbe stare fuori di più? Sì, quando ho tempo lo porto fuori. Siete sempre in giro? Lo sto portando fuori troppo? Non lo so, io non lo so quanto ha portato fuori un bambino. Dici che troppo? Ah, ho capito, siamo troppo fuori. Ma io... non so, forse hai ragione, può essere, però... a me non dispiace uscire. Guarda, scusa, ho 3 figli. Non ho tempo da perdere con le tue paranoie. Ciao!